Sapevi che i microfoni, sia dinamici che a condensatore, possono differire anche per il pattern polare? Sai che questo è fondamentale e deve essere scelto con attenzione in base all'ambiente nel quale registri? In questo video provo a fare un po' di chiarezza sui pattern polari dei microfoni. Che cos'è un pattern polare? A livello di base, un pattern polare è un termine usato per descrivere la direzionalità di un microfono. Serve a indicare quanto sia sensibile il microfono a qualsiasi onda sonora in arrivo da diverse angolazioni o direzioni. Ogni microfono che usi, che si tratti di un condensatore, un microfono a nastro, un microfono dinamico, ha per forza almeno un tipo di pattern polare. Per forza. Alcuni modelli, non per forza costosi, hanno la possibilità di cambiare questi pattern grazie ad uno switch posto sul corpo del microfono. Alcuni pattern polari sono migliori per la voce, altri per gli strumenti e così via. Un pattern polare è solitamente rappresentato da un formato grafico circolare. Questi dati visivi offrono uno sguardo a come e da dove il suono viene raccolto dal tuo microfono. Comprendere i pattern polari è fondamentale. Una volta che avrai compreso quale pattern polare è più utile per te in quel momento specifico, sarai in grado di scegliere il microfono giusto e quindi di posizionarlo nel modo più efficace. Quali sono i diversi tipi di pattern polare? Vediamo i più comuni e proviamo a capire le caratteristiche di ciascun tipo di pattern polare. Il modello cardioide è il modello polare direzionale più comune. È più sensibile davanti, poco sensibile dalla parte laterale e posteriore. Isola efficacemente il microfono dal fastidioso suono della stanza o rumori ambientali, offre una maggiore resistenza al feedback rispetto a microfoni omnidirezionali ovviamente, ed è ottimo per ambienti dal vivo rumorosi o quando è necessario evidenziare una sorgente sonora rispetto ad altro. Supercardioide ha una direzione molto più stretta rispetto al pattern polare cardioide nella parte anteriore. Rigetta maggiormente il suono o i rumori di fondo, riprende una minore quantità di suono dal retro e dalla parte laterale ed è estremamente resistente al feedback ed è un microfono perfetto per isolare una singola fonte in un ambiente dal vivo o comunque molto rumoroso. Ipercardioide ha una direzione ancora più stretta rispetto al pattern polare supercardioide dalla parte ovviamente anteriore. Rigetta maggiormente il rumore di fondo indesiderato, riprende una quantità minore di suono dal retro e sui lati ed è perfetto per isolare una singola fonte di suono, quindi la tua voce, in un ambiente dal vivo o rumoroso, ed è molto più resistente rispetto ai feedback. Omnidirezionale. Cattura il suono in modo uniforme in ogni direzione, quindi a 360 gradi. Fornisce una risposta in frequenza più piatta e la migliore risposta ai bassi, ma è meno sensibile sia al rumore del vento che al rumore del tocco. Bidirezionale o figura a 8. Questo tipo di microfono cattura la stessa quantità di suono sia dalla parte anteriore che posteriore, ma non cattura nessun suono dalla parte laterale. Infatti vanta il più alto grado di rigetto laterale rispetto a ogni altro pattern polare. Cattura molto bene la tua voce, così come però anche il suono dell'ambiente circostante. Ha una risposta ai bassi minima ed è più sensibile sia al tocco che al rumore del vento. Ora che hai capito la differenza tra i vari pattern polari, perché l'hai capita, vero? Quale pensi possa essere il più adatto al tuo contesto? Fammelo sapere nei commenti qui sotto. Noi ci vediamo la prossima settimana con il pattern polare migliore.